Forza, forza, forza fino alla fine. Vieni duro. Giù bene contemporaneamente le volte. Bella, bella, bella. Puoi abbassare un po' l'anteriore. Buono, fermo lì, fermo lì, perfetta, perfetta Luca, forte lì che arriva, dai, forte lì, fermo lì, allè, allè, allè Luca, perfetta, tieni, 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 lì, lì Luca, lì forte, perfetta, grande, allè, 43 Luca, per favore, tutta la linea, 50 adesso, bel respiro, bel respiro. Allè, eh, prendilo bene subito al primo tentativo, allè Luca, allè, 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 1,5 vai, vai Luca, corri, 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 su, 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 sopra, riposa dentro, 5 secondi, 5 secondi se li ha, tira Luca, allè, 45 secondi, allè, forte Luca, avanti, eh, spingi tutto, allè, bene, allè Luca, 35 secondi, ce l'hai, ce l'hai, 30 secondi, allè Luca, ti vedi, ricordati bene, tieni, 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 calma, 20 secondi Luca, ce l'hai, ce l'hai. Allè, alè, 30, 15, 13, 12, 11, 10, vai, vai Luca, va, alè, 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 1, 5, allè. Allè.